Adesso che il risultato è al sicuro, che il 2-0 inflitto alla Lazio è passato agli archivi, è facile dire che l'incontro con Chinaglia e compagni non riservava incognite per la Juventus. Per gran parte del primo tempo, invece, occasioni fallite in modo incredibile a parte, i bianconeri si sono mossi più alla ricerca di se stessi che per contrastare i laziali. Sembrava che in ogni azione, in ogni scatto, in ogni loro fraseggio, i juventini cercassero giustizia contro il destino che mercoledì scorso li aveva cancellati dalla Coppa dei Campioni. Poi, dopo l'abbandono di Wilson, sostituito come libero dal giovane Manfredonia, la Juventus ha ritrovato fiducia nei propri mezzi ed ha cercato il gol con bella progressione, pur fallendolo 3 volte. Qui con Capello, dopo una grande parata di Pulici, più avanti con Furino messo in buona posizione da un tocco di Bettega, ed infine nella più balorda delle maniere con Damiani da non più di 4 metri. La Lazio, incerta in difesa ed evanescente all'attacco, segnava allo scadere del tempo, ma era una mano di Garlaschelli a beffare Zoff con inevitabile annullamento da parte dell'arbitro. In avvio di ripresa il gioco era fatto, cross di Morini, colpo di testa ravvicinato dello smarcato Damiani e palla in rete. Al quinto, punizione di Chinaglia che riprende la palla respinta dalla barriera e impegna Zoff con tiro teso. Al decimo Causio galoppa sulla destra, poi calibra un passaggio preciso per Damiani che in tuffo orizzontale raccoglie di testa e batte Pulici per la seconda volta. La serie juventina a tratti fluida e convincente prosegue al dodicesimo con questo lancio di Bettega raccolto da Causio al quale si oppone il bravissimo Pulici. E poi ancora al 18esimo, quando su cross di Gentile Bettega si vede deviare il tiro gol dal disperato recupero di Ghedin. Verso la mezz'ora Receconi vivacizza la manovra laziale e lancia Chinaglia sul quale Zoff esce deviando in angolo. Al 32esimo nitido scambio Scirea-Anastasi-Scirea con respinta disperata di Pulici, raccoglie al volo Anastasi ma centra il palo.